Filtro Tac E adesso la posto Oh no No dai ti prego, io non ci voglio credere No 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 no, non adesso Dai non farmi sto scherzetto, è perché È la fine Ho finito i giga Ho finito i giga Uè family I papi va a guadagnare i soldini Che voi spenderete come se non ci fosse un domani Business, I carry Cazzo sei in California Oh cazzo sei il maestro yoga Che la forza sia con te Così ti ripigli Alzati che sei a Milano Lavora Uè cazzo sei in Gabibbo Salute mille verine E ci vediamo sul canale 5 Uè cazzo sei un evidenziatore Guarda che ti manca il tappo Cazzo sei al Tour de France E allora pedala che Parigi è lontana Uè cazzo siete sul Titanic Vai col limone che tra un po' arriva l'iceberg Sti giovani Ciao grande Ciao Chi cazzo è quello Uè family Il papi è tornato Siete riuscite a spendere tutti i soldi che ho guadagnato oggi? Ciao papi Ma poi cos'è st'allegria Eh andato fuoco alla scuola Cos'è? Grazie pa mi hai ricaricato il telefono per almeno un anno Cazzo sei in California Uè cazzo sei un evidenziatore Cazzo sei al Tour de France Ma poi cazzo sei alla spa del Grand Hotel